10 5 4 3 2 1 andiamo 50 taglia sinistra per destra 5 lunga imposta taglia sinistra per attenzione sacrifica destra 3 continua 4 sul ponte vai alto e dosa destra 3 apre 100 tagliare a rail sinistra 5 per taglia destra in stacca destra 3 corta 3 corta per sinistra 3 più put 3 più stai dentro in destra 3 più pieni 20 sinistra 2 gira e chiude fine per destra 2 in due tempi attenzione umido vai alto in destra 5 30 e attenzione destra 4 corta e ritarda sinistra 3 chiude fine in destra 4 lunga chiude fine ritarda sinistra 4 chiude fine per destra 5 lunga tieni 40 sconnessa alla casetta stacca sinistra 2 guude 20 destra 5 per sinistra 4 tieni e subito destra 2 in due tempi apre fine 50 sinistra 5 lunga 60 a rail sinistra 5 lunga tieni e attenzione al verde stacca destra 3 chiude per sinistra 5 per sinistra 5 lunga 50 a rail sinistra 4 secca 60 taglia sinistra 50 imposta destra 3 meno per sinistra 3 chiude stai dentro taglia destra sinistra 4 più a rosso diventa 3 put la dentro 70 al verde imposta a destra 2 in due tempi e apre 3 20 destra 5 per sinistra 5 per sinistra 4 interna in destra 5 e attenzione sinistra 4 stai alto da vuoto continua 4 meno e ritarda destra 4 meno lunga 40 sinistra 3 chiude secca 50 imposta tratto stretto sinistra 2 tieni per destra 2 vai alto sul ponte in destra 3 veloce butta fuori 70 e attenzione sconnesso destra 4 interna sinistra 5 in destra 4 sconnesse stringe 20 taglia a destra per sconnesso destra 3 tieni in sinistra 2 più gira poco 40 destro 40 destra 5 sinistra 5 lunga lunga chiude fine 30 sinistra 5 subito 40 sconnessi per destra 4 2 te 50 e a voto stacca sinistra 2 gira 100 A blu Imposta Sinistra 5 vai alto E a rail stacca sinistra 3 Per destra 3 lunga giude fine 3 lunga giude fine In sinistra 2 gira E imposta taglia a destra e stacca tornante sinistro Per destra 3 tieni 3 tieni Sinistra 5 tieni E destra 3 meno butta la dentro 3 meno butta la dentro 20 Taglia a sinistra per destra 4 giude fine Taglia a sinistra vai alto 20 Sinistra 3 chiude ridarda destra 4 più 50 Taglia a destra Sinistra 5 lunga tieni Taglia a 60 Destra 4 più 50 Sinistra 3 più Chiude Sinistra 3 più chiude A rail Sinistra 4 vai alto E segue Sinistra 4 lunga giude Taglia a destra 20 Destra 5 Per sinistra 5 E subito la casa stacca a destra 3 gira e chiude 30 sconnessi Destra 5 butta la dentro 50 E taglia a destra e per sconnesso sinistra 4 lunga giude fine Destra 5 tieni Per sinistra 5 Destra 5 20 Al bianco stacca a tornante destro 30 Sinistra 5 40 Concentrato Quando vi dipendere i due gialli Destra 5 50 Imposta Sinistra 4 vai alto E al pugo stacca e chiude 3 Vai alto Sinistra 2 chiude Attenzione E segue tornante sinistro Destra 3 gira E attenzione Al boto chiude Al boto chiude 20 Taglia a destra 40 sconnessi Sinistra 5 lunga Lieni 30 E taglia a sinistra Per attenzione Destra 4 chiude Butta la dentro In taglia a sinistra 80 Imposta Destra 3 Chiude e tieni Sinistra 3 più Butta la dentro 30 Sinistra 3 Butta la dentro 50 sconnessi E destra 5 Attenzione Tosso meno Stai a destra Per destra 4 vai alto In destra 3 Tieni E stacca a sinistra 2 30 Taglia a destra In sinistra 2 Gira 2 Gira 40 Taglia a sinistra Per destra 2 Chiude 2 Chiude In sinistra 2 Gira poco Taglia a destra 40 Concentrato Qui Destra 5 Sinistra 5 Taglia a destra Taglia a sinistra Destra 5 E attenzione 40 sconnessi E a relio Sinistra 4 Vieni Per destra 3 Lunga Gira 3 Lunga Gira Per sinistra 5 Lunga 10 Fine Dai Vai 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 Bola Bola Grazie Valde 1 2